Sindaco, una celebrazione sentita, la festa della Madonna degli Infermi è sempre sentita e partecipata dai raffatalesi. Quest'anno in modo particolare, dopo 2 anni di pandemia che non ha permesso di celebrare la festa così come è stata sempre celebrata. Molte fedeli, molte persone hanno partecipato anche da parte dei paesi vicini, siamo soddisfatti, stiamo facendo una festa e speriamo di poterla continuare a fare negli anni a venire e finalmente mettere fine ad una pandemia che per tanti anni ha colpito la nostra comunità e il paese intero. Una organizzazione perfetta in sinergia tra la confraternita, l'arciprete, l'Arma dei Carabinieri, i vigili urbani e l'amministrazione comunale. Ogni anno mettendo insieme le sinergie di tutti questi organi riusciamo a fare un'eccellentissima festa. Un devoto particolare, tu ci credi molto alla Madonna? La Madonna degli Infermi di Raffatale, la madre Vergia Maggio, come la chiamano in Sicilia i siciliani, è certamente qualcosa di più di una semplice madre ed una semplice Madonna, è la personificazione della famiglia, della storia e della cultura di quanto sia importante una madre dentro la famiglia, è tutto quello che nei siciliani è stato per tanti anni un riferimento storico, culturale e religioso. La Madonna dei Malati, oltre ad essere tutto questo, è qualcosa in più, è il rimedio alla malattia, è la forza della salute, è la voglia di continuare a vivere una vita nella serenità e nella semplicità. Un tuo ricordo particolare, hai un ricordo anche dell'infanzia che ti lega alla Madonna? Ma ricordo quando da Presidente della Regione andai a far visita al Papa, portai con me un'immagine della Madonna, il Papa mi disse: sai perché in Sicilia la Madonna ha pianto? E io, imbarazzato, non sapendo rispondere, stavo tentando di giustificarmi e mi disse: la Madonna piange in Sicilia perché si piange per le persone a cui si vuol bene. La Madonna vuol bene ai siciliani. La nostra Madonna, che noi vogliamo bene, che i raffatalesi venerano, adorano e pregano, deve essere per noi il riferimento del bene, perché dobbiamo sapere che anche nelle difficoltà più assolute la Madonna ci vuole bene. Donaldo, che giornata è stata quella di oggi? Abbiamo visto la partecipazione di numerosi fedeli, quindi ci tengono a questa manifestazione, a questa festa della Madonna. Sì, dopo 2 anni che non si è potuta fare la processione, quest'anno per la prima volta dopo questi 2 anni di pandemia la comunità dei Raffatali ha sentito proprio il desiderio di partecipare alla processione e quindi a tutto quello che è il contorno della festa. Sarà una settimana piena di... Sì, c'è un'altra settimana piena, perché già da mercoledì sono iniziati i festeggiamenti, adesso c'è la seconda settimana fino a domenica prossima, quando ci sarà un'ulteriore processione sabato e domenica prossima per fare l'altra parte del paese. E si concluderà? Si concluderà il giorno 17, domenica dell'8ª così chiamata, proprio con la terza processione dei festeggiamenti in onore di Maria Santissima Salute degli Infermi.